Ho letto da qualche parte, ma appunto mi corregga se sbaglio, che all'inizio lei voleva raccontare un'altra storia di un'altra ragazza, che poi, insomma, forse è più famosa, no? Perché ci fecero anche un film che almeno qui in Italia si intitola Vanna dei Miracoli. Ecco, se è vero, volevo sapere che cosa invece l'ha fatta dirottare verso quest'altra storia e la storia di Mary. Grazie. Le point de départ, en effet, c'est ma passion depuis l'adolescence pour la plus célèbre fille sourde et aveugle, qui est l'américaine Helen Keller. Allora, la mia passione sin dall'adolescenza è stata Helen Keller, una donna americana che ha vissuto la stessa storia, quindi la mia passione nasce dalla mia adolescenza con questa storia. À 15 ans, j'avais découvert ce magnifique film de Arthur Penn, Miracle en Alabama, Miracle Worker, Quindi a 15 anni avevo scoperto questo film, Anna dei Miracoli, in italiano. et qui racontait l'histoire d'Hélène Keller, qui, elle, n'est pas née sourde et aveugle, mais l'est devenue à l'âge de 9 mois à cause d'une méningite. Che racconta la storia di Helen Keller che diventa sordo, cieca all'età di 15 anni, quindi non dalla nascita, con questo libro straordinario che poi è diventato un film. Et comme Marie Hortin, jusqu'à l'âge de 10 ans, elle était comme une enfant sauvage. Quindi come Marie Hortin, fino all'età di 15 anni era come una ragazza selvaggia, quasi possiamo dire. Et elle a été sauvée par sa gouvernante, È stata salvata dalla sua governante, qui elle-même était malvoyante, che aussi non vedeva molto bene, et qui lui a appris la langue des signes dans la main. che le ha insegnato appunto la lingua dei segni con le mani, con il palmo della mano all'inizio. Le premier signe appris par Hélène Keller, c'était le signe O, E quindi, l'équivalent du couteau ici. e quindi il primo segno che ha imparato Helen Keller è quello del coltello, deve indicare l'alto. Et il y a 10 ans, je me suis dit, pourquoi pas essayer peut-être, il est très prétentieux, de faire un remake du film d'Arthur Penn sur Hélène Keller. Quindi in realtà pensavo già di fare un remake di questo film, ero già molto pretenzioso, lo volevo fare. Mais on s'est rendu compte que les Américains font le remake de cette histoire tous les 15 ans à la télévision, que Hélène Keller est une gloire nationale aux États-Unis. E quando poi ho scoperto che gli americani fanno un remake per la televisione quasi ogni 15 anni, perché è un'eroina nazionale Helen Keller. Et les droits étaient impossibles à obtenir, c'était bien sûr trop cher pour nous. I diritti erano veramente impossibili da ottenere ed era veramente troppo caro. Et du coup, j'ai commencé à me renseigner, à lire sur le sujet des sourds aveugles. E quindi ho iniziato a informarmi, a conoscere meglio il tema dei sordo-ciechi, Jusqu'à découvrir qu'à la même époque qu'Hélène Keller, fin 19e siècle, quindi fino a quando ho scoperto che nella stessa epoca, a fine del XIX secolo, nella stessa epoca di Helen Keller, on avait en France une histoire assez proche, celle de Marie Hortin, mais qui elle était, y compris en France, y compris dans le monde des sourds, complètement inconnue et oubliée. quindi ho scoperto che c'era la stessa storia in Francia nello stesso periodo con Marie Hortin che era rimasta dimenticata, di cui nessuno aveva parlato. À partir de là, pendant 2 ans, j'ai fait beaucoup de recherches et le film s'est écrit à la fois sur la base des textes de la religieuse, E quindi per 2 anni ho fatto delle ricerche su questo tema e all'inizio il testo è partito dal diario della religiosa, de son journal, del suo diario, sì. et aussi des textes de Marie Hortin qui, une fois qu'elle a eu appris la langue des signes, a aussi appris le braille et a écrit donc sa vie. E anche dai testi di la stessa Marie Hortin che dopo aver imparato il braille ha scritto il libro della sua vita, sulla sua vita. Donc presque rien n'est inventé dans le film. Hein. Jamais je n'aurais pu inventer l'histoire du couteau. Quasi niente è inventato nel film, dalla storia del coltello a tutto ciò che avete visto. C'est vraiment un film qui repose sur la réalité de cette histoire qui m'a bouleversé. È un film che racconta proprio la realtà di questa storia. Et pour faire le film, j'ai aussi passé pendant les 2 ans beaucoup de temps dans le centre de Poitiers, là où se passe l'histoire. E quindi ho passato moltissimo tempo, quasi 2 anni, nel centro di Poitiers per girare questo film. Qui n'est plus tenu par des religieuses depuis les années 60, Il centro non è più tenuto da religiose sin dagli anni 60 in realtà, mais où viennent toujours les enfants, les adolescents sourds et aveugles, français et de l'étranger aussi. ma in questo centro continuano ad arrivare bambini sordo-ciechi o sordo-ciechi non solo dalla Francia ma dal resto del mondo. Et c'est avec eux quoi, hein, que j'ai pu apprendre à filmer cela. Quoi, hein. Et je pense que pour bien filmer quelque chose, il faut le connaître, passer du temps. Ed è grazie a loro che ho capito che volevo veramente girare una storia di questo tipo e ho imparato
a stare con loro e a comunicare con loro.